Ciao a tutti, io mi chiamo Lucas e siamo qui come sempre per dare sequenza allo studio del programma Vieni Seguimi. Studieremo oggi insieme Seconda Cronache, dal capitolo 14 fino al capitolo 20, poi il capitolo 26 e finiremo al capitolo 30, va bene? Allora, prima di aprire le scritture insieme, vorrei condividere un dettaglio che per me ha cambiato il modo di leggere questo libro, va bene? Nella nostra Bibbia, nella Bibbia cristiana, Seconda Cronache si trova subito prima e seconda re, ok? Non ho saltato prima cronache apposta, no? Perché il libro delle cronache è uno solo, e hanno diviso in due perché era molto lungo, va bene? Quindi cronache si trova subito dopo prima e seconda re, e leggendolo sembra quasi di leggere di nuovo le stesse storie, sembra quasi, ok? Ma nella Bibbia ebraica, il Tanà, questo libro, non sta subito dopo prima e seconda re. Cronache è l'ultimo libro di tutta la Bibbia ebraica, okay? È l'ultima parola. E questo libro fu scritto per un popolo che era appena tornato a Gerusalemme dopo l'esilio in Babilonia, okay? Che si stava chiedendo perché era successo ciò che è successo e se potrebbe succedere ancora. E il libro di Seconda Cronache ci fa vedere che ogni re affronta le conseguenze della sua propria fedeltà o infedeltà molto rapidamente. Okay? È come se il Signore stesse dicendo a loro, sai, stesse dicendo a loro attraverso questo libro che guardate, quando mi cercate io rispondo, quando non mi cercate non rispondo, non vi posso aiutare quando non mi cercate. Ok? Quindi vedremo che ogni re qui affronta le conseguenze rapidamente delle sue scelte, sia quelle positive che quelle negative. Che vuol dire che funziona così per sempre, per tutti quanti? No. Dio risponde nel suo tempo, no? Ma dopo l'esilio in Babilonia è come se Dio stesse dicendo a loro, insegnando loro tramite queste risposte rapide, possiamo dire così. Va bene? Allora, con questo sguardo, okay, con quello che abbiamo appena letto, apriamo le nostre scritture e vedremo che il filo che collega ogni pagina di oggi è una sola domanda. Dove hanno riposto la loro fiducia? Dove questi re hanno riposto la loro fiducia? E vedremo dove e per quanto tempo. Allora andiamo alle scritture. Iniziamo con Asa. Okay? Iniziamo con il re Asa. E notate come inizia qui. Okay? Asa inizia dicendo qui, Asa fece ciò che è buono, okay? E Asa toglie gli altari degli dei stranieri e ordina a Giuda di cercare l'Eterno. E il testo qui dice nel versetto 4, no? Tolse tutto, okay? Tutto quello che c'era dei dei stranieri e il regno ebbe pace. Qui non è un dettaglio casuale questo, no? In questo libro la pace che segue è quasi sempre il segno di un cuore rivolto a Dio. E questo si ripete molto in Seconda Cronache, okay? Che un cuore rivolto a Dio ha pace. E poi al versetto 6 Asa stesso, okay? Spiega ai suoi qui che ele diceva a quelli di Giuda: costruiamo queste città e circondiamole di mura, di torri, di porte, di sbarre. Il paese è ancora a nostra disposizione perché abbiamo cercato l'Eterno, il nostro Dio. Noi l'abbiamo cercato ed Egli ci ha dato riposo tutto intorno. Essi dunque si misero a costruire e prosperarono. Quella pace, ma questa pace qui, viene messa alla prova. E come viene messa alla prova? Okay? Zera, l'Etiope, no?
avança vicino a Marescia com um exército imenso. Asa li muove contro, ok? Ma prima di tutto fa una cosa, ok? Il periodo di pace viene provato con una guerra o con l'esercito etiope molto grande e Asa, la prima cosa che fa, pregare, prega il Signore, prega l'Eterno. E leggiamo la sua preghiera nel versetto 10, ok? Anche, ok? Se il manuale di Vieni Seguimi dice qui che la preghiera si trova nel versetto 11, lo dice che si trova nel versetto 11 perché fa riferimento alla Bibbia in inglese, ok? O nella Bibbia italiana, in italiano, e nel versetto 10 la preghiera. Va bene? Quindi andiamo, leggiamo la preghiera. Allora Asa invocò l'Eterno, il suo Dio, e disse: "O Eterno, per te non v'è differenza tra il dare soccorso a chi è in gran numero e il darlo a chi è senza forza. Soccorrici, o Eterno, o nostro Dio, poiché a te noi ci appoggiamo e nel suo nome siamo venuti contro questa moltitudine. Tu sei l'Eterno, il nostro Dio, non la vinca l'uomo contro di te." Mi piace molto questa scrittura, molto, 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 veramente. A te, noi ci appoggiamo. In ebraico, il verbo che sta dietro a questa idea è batash, un verbo che non descrive un pensiero passaggero, ok? Non è che loro si stanno appoggiando all'Eterno soltanto adesso, ma è un atto di appoggiare tutto il proprio peso su qualcosa, va bene? Loro non hanno iniziato a cercare Dio a quel momento, ma avevano bisogno, non avevano nessun altro da appoggiarsi, non avevano altro in questo periodo qui. Quindi loro si appoggiano, ok, completamente su Dio in questo momento. Sarebbe più o meno come quando ci si siede, no? Su una sedia e si mette tutto il peso, sapendo che reggerà. È esattamente questo, ok? Non è confidare un po', è mettere tutto il peso lì, essere sicuro che quello reggerà e ci sopporterà, no? Allora, apriamo insieme qui il versetto 11-12, vediamo le conseguenze, no? di questa fiducia in Dio. No? E nel versetto 11, molto chiaro, e l'Eterno sconfisse gli Etiopi davanti ad Asa e davanti a Giuda, e gli Etiopi si diedero alla fuga. Il risultato è una vittoria totale e è chiaramente il Signore che combatte qui. Ok? Allora, una domanda che fa il manuale di Vieni Seguimi. Quando affronti una difficoltà più grande di te, ok? Su chi o su cosa ti appoggi per primo? Prima ancora di iniziare ad agire. Va bene? E c'è un discorso che vorrei condividere con voi, che lo possiamo trovare nella Liaona di 2022, aprile 22, ok? È il discorso di Anziano Christofferson, il nostro rapporto con Dio. Mi sa che si chiama così, ok? Il nostro rapporto con Dio. Quindi vi invito a leggere questo discorso, è un bellissimo discorso. Ora andiamo a una seconda parte, qui della storia di Asa. Vedremo come passa da uno che si appoggia costantemente a Dio a uno che inizia a smettere di cercare a Dio. Okay? Vediamo questo cambiamento nella sua vita. Allora, iniziamo qui. Se leggiamo il versetto 2, dice così. Il quale uscì a incontrare Asa e gli disse: Asa, e voi tutti di Giuda. Ok? Qui il profeta, ok? Il profeta Azaria, va bene? Dice così nel versetto 1: allora lo spirito di Dio si impadronì di Azaria, figlio di Oded. Ok? Quindi il profeta va a parlare con i re e dice così: l'Eterno è con voi quando voi siete con lui. Se lo cercate, egli si farà trovare da voi, ma se lo abbandonate, egli vi abbandonerà. Okay? È molto chiaro qui. Asa
Se continuate a cercare, Dio sarà con voi. Se non cercate, niente. Okay? E il verbo tradotto di cercare qui è darash, in ebraico, e non significa semplicemente pensare a Dio di tanto in tanto. Sai, darash implica un impegno attivo. Consultare, rivolgersi con intenzione, tornare più volte, come qualcuno che studia una questione a fondo. Sai, non è che vuole approfondire un argomento e lo studio una volta ogni 3-4 anni, no, lo studio costantemente per molto tempo per approfondire, no? È lo stesso verbo che ritroveremo con Giosafat e con Uzia più avanti. Quindi tentano in mente questo, no? Ogni volta che leggeremo la parola cercare, vuol dire che ha bisogno di un impegno attivo, costante, di essere costanti, ok? Possiamo riassumere così, meglio. Allora, leggiamo qua cosa succede con i re per cambiare, no? Per cambiare così tanto. Nel versetto 7 dice così: ma voi siate forti, non vi lasciate inlanguidire le braccia, perché l'opera vostra avrà la sua ricompensa. Asa risponde con una riforma profonda qua. E al versetto 12 il popolo stipula un'alleanza di cercare Dio con tutto il cuore e con tutta l'anima. Quindi il re, il profeta, ok, invita o ricorda i re di cercare Dio, ok? Il re, come la prima cosa che fa, invita tutto il popolo a stringere alleanza, ok, con l'Eterno, e cercare l'Eterno con tutto il cuore e con tutta l'anima. Possiamo leggere questo fino al versetto 15, che dice nel 12: stipularono l'alleanza di cercare l'Eterno, il Dio dei loro padri, con tutto il loro cuore e con tutta la loro anima. Tutto Giuda si rallegrò di questo giuramento, perché avevano giurato di tutto il cuore, avevano cercato l'Eterno con grande ardore, ed egli si era lasciato trovare da loro. L'Eterno diede loro riposo tutto intorno. E non di meno gli atti di loghi non furono eliminati da Israele, quantunque il cuore di Asa fosse integro durante tutta la sua vita. Quindi vuol dire che Asa era molto bravo, ma gli altri non furono eliminati da Israele, va bene? Asa provava costantemente a cambiare il popolo non voleva seguire, ma 90% seguiamo Dio, 10% dice lasciamo lì, perché se abbiamo emergenza possiamo chiedere anche a loro. Sai, è così, si ripete molto spesso questo nelle storie di Israele, di Giuda, di tutto il popolo, no? Tutte le tribù. Succede molto con tutti. Qui. Ma qualcosa cambia, ok? Qualcosa cambia nella vita di Asa. Come vi ho detto, cercare o abbandonare. Nel capitolo 15 abbiamo visto il cercare, ora vediamo l'abbandonare. Qui, cosa succede con Asa? Con l'età, ok? Cambia qualcosa qui. Nel 36esimo anno del regno di Asa, ok? Basà, re di Israele, salì contro Giuda ed edificò Rama per impedire che qualcuno andasse e venisse dalla parte di Asa, re di Giuda. Allora Asa prese dell'argento e dell'oro, dei tesori della casa dell'Eterno e della casa del re, e inviò dei messi a Ben-Hadad, re di Siria, che abitava a Damasco, per dirgli: vi sia un'alleanza fra me e te, come vi fu tra mio padre e tuo padre. Ecco, io ti mando dell'argento e dell'oro. Va, rompi la tua alleanza con Baasà, re di Israele, affinché egli si ritiri da me. Invece di rivolgersi a Dio,
come aveva fatto prima, come il veggente aveva, il profeta, no? Aveva detto prima a lui di quando cercate Dio, Dio è con voi, quando non lo cercate non lo sarà. Invece di rivolgersi a Dio qui, prende la gente, loro, e si rivolge a un altro re. E vedremo le conseguenze di questo, perché il Signore lo fa affrontare le conseguenze di queste scelte subito praticamente. Ok? Nel versetto 6-7 leggiamo qui: a quel tempo Anani il veggente si recò da Asa, re di Giuda, e gli disse: poiché tu ti sei appoggiato al re di Siria invece di appoggiarti all'Eterno, che è il tuo Dio, l'esercito del re di Siria è scampato dalle tue mani. E che poi, okay, nel versetto 9, poiché l'Eterno scorre con lo sguardo tutta la terra per dar forza a quelli che hanno il cuore integro verso di Lui. Vi ricordate il cuore integro, no? Il capitolo 15, qua non è più integro, va bene? In questo tu hai agito da insensato, poiché da ora innanzi avrai delle guerre. Quindi hai smesso di cercare Dio, hai smesso di appoggiarsi a Dio qui, affronterà delle guerre. Asa si arrabbiò, ovviamente, no? Contro il veggente, lo fece mettere in prigione. Tanto questa cosa l'aveva irritato contro di lui. E al tempo stesso Asa divenne crudele anche contro alcuni del popolo. Qua non c'è una spiegazione, sai, molto chiara di perché Asa ha cambiato così tanto, no? La reazione di Asa è dura, che si arrabbia contro i veggenti, lo fa mettere in prigione, e poco dopo, al versetto 12, si ammala. Okay? Quindi Dio dice, tu hai fatto, come se Dio stesse dicendo a lui, no? Tu hai fatto qualcosa di sbagliato, hai perfino imprigionato uno che era lì per avvertirti, e ora affronterai le conseguenze. Va bene? Succedeva molto questo nell'Antico Testamento. Nel versetto 12 si ammala gravemente ai piedi, e il testo nota, okay, qualcosa di molto specifico. Nella sua malattia non ricorse all'Eterno, ma ai medici. E è molto importante essere chiari su un punto qui, no? Perché è molto facile fraintendere. Il problema di Asa non era rivolgersi ai medici, va bene? Cercare aiuto medico è saggio, molto saggio, ed è del tutto compatibile con la fede, va bene? Il problema era che in un momento di crisi Asa smise di ricorrere anche al Signore come aveva fatto per tutta la vita. Aveva sostituito la relazione con Dio. Quindi non ha semplicemente, no, perché invece di ricorrere all'Eterno e aggiungere l'aiuto dei medici, il sostegno dei medici, la scienza qui, ha rivolto tutto sui medici, non ha chiesto aiuto a Dio. Perché a volte smettiamo di cercare il Signore proprio quando le cose iniziano ad andare bene, dopo che sono andate male. E per approfondire questo discorso, di nuovo vi raccomando di leggere il discorso di anziano Christoffersen, che è il nostro rapporto con Dio. È un discorso molto bello che riassume molto bene quello che succede in questi capitoli, Seconda Cronache. Bene? Ora andiamo al capitolo 18. Bene? Andiamo al capitolo 18. Abbiamo visto che Asa ha iniziato molto bene e ha finito molto male. No? Tanto che nel versetto 13 dice che si addormentò con i suoi padri, morì nel 41esimo anno del suo regno. Mi fa pensare a volte quante volte, no? Non vediamo persone che iniziano molto bene, iniziano, come dice il versetto 1 del capitolo 14, no? Facendo quello che è buono agli occhi di Dio, e finiscono così, come è finito Asa. Cioè, ma non vuol dire perché hanno il cuore in questo momento, come Asa aveva,
non cercava più Dio, che non c'è più salvezza per loro, no? Possiamo andare noi a cercare queste persone che hanno bisogno, che non riescono più o forse a volte non riescono più a vedere Dio come la soluzione per i loro problemi. Possiamo andare da loro e dimostrare tramite il nostro amore verso di loro, usando di carità verso di loro per aiutare loro a vedere nuovamente l'amore di Dio e che c'è un Dio che è sempre lì disposto ad aiutare e da farsi vedere, ma deve essere cercato da loro, da noi pure, sempre, ok? Cercare sempre, costantemente, da Rashi. Okay? Allora, andiamo al capitolo 18. Va bene? C'è una storia nel capitolo 18 che mi piace tantissimo. Prima di arrivare alla grande preghiera di Giosafat, qui incontriamo un episodio che merita un pochettino di attenzione. Okay? Giosafat si allea con Acab, re di Israele, per una guerra contro la Siria. Okay? E prima della battaglia 400 profeti assicurano la vittoria. 400 profeti dicono no, andrà tutto bene, tranquillo. Quindi leggiamo qua il versetto 7. Nel versetto 4, no? Dice, e Giosafà disse al re di Israele, ti prego consulta oggi la parola dell'Eterno. Quindi il re di Israele radunò i profeti, in numero di 400, e disse loro, dobbiamo noi andare a fare guerra a Ramot? No? E quelli risposero, va e Dio la darà nelle mani del re. Quindi Giosafà sembrava uno che aveva lo spirito, sai? Dice, c'è qualcosa qua che non va, e chiede, c'è qualche altro profeta dell'Eterno da poter consultare? E il re di Israele rispose a Giosafà, v'è ancora un uomo per mezzo del quale si potrebbe consultare l'Eterno, ma io lo odio, perché non mi predice mai nulla di buono. Sai? È come, sembra i membri della Chiesa, no? Tutti quanti in realtà vogliamo ascoltare solo quello che è positivo e buono per noi, e quando qualcuno ci predice qualcosa di male, dice no, non sa nulla, non è importante. Tanto che il re di Israele, quando ha radunato i profeti, non ha incluso Micaia qui, ok? E Giosafat, no, quando il re dice questo, Giosafat dice, il re non dica così, dai, non c'è bisogno di parlare così di un profeta. Allora, al versetto 12, il messaggero fa pressione su Micaia, no? Mandano un messaggero invitare Micaia e il messaggero fa pressione, ok? Ora, il messo che era andato a chiamare Micaia gli parlò così, ecco, tutti i profeti con voci unanimi predicono del bene a re. Ti prego, sia il tuo parlare come quello di ognuno di essi e predici del bene. Ma Micaia rispose, come è vero che l'Eterno vive, io dirò quello che l'Eterno mi dirà. Non dirà quello che il re vuole ascoltare, immagino, no? Notate, ok? C'è un dettaglio narrativo qua che mi piace molto. Al versetto 14, Micaia risponde in modo molto sarcastico. Ok? Sì, c'è del sarcasmo nelle scritture. È come fu giunto dinanzi al re, il re gli disse, Micaia, dobbiamo noi andare a fare guerra a Ramot di Galad o no? E gli rispose, andate pure, vincerete, i nemici saranno dati nelle vostre mani. E il re gli disse, ok, nel versetto 15, quante volte dovrò scongiurarti di non dirmi se non la verità nel nome dell'Eterno? E Micaia rispose, ho veduto, e dà la risposta, no? Giusta. Ho veduto tutto Israele disperso su per i monti come pecore che non hanno pastore. E l'Eterno ha detto, questa gente non ha padroni, e se ne torni ciascuno in pace a casa sua. E il re
di Israele, disse Giosafà. Non te l'ho detto? Non te l'ho io detto che costui non mi avrebbe predetto nulla di buono, ma soltanto del male? E Micaia replicò: perciò ascoltate la parola dell'Eterno. Io ho veduto l'Eterno che sedeva sul suo trono, e tutto l'esercito celeste ci stava a destra e a sinistra. Leggiamo qua insieme, ok? Questo mi piace molto. I versetti 23 e da 23 a 27, no? Allora, Sedechia, figlio di Kenà, si accostò, diede un schiaffo a Micaia e disse: per dove è passato lo Spirito dell'Eterno quando è uscito da me per parlare a te? E Micaia rispose: lo vedrai il giorno in cui andrai in una camera interna per nasconderti. E il re di Israele disse ai suoi servi: prendete Micaia, portatelo da Amon, governatore della città, e da Joas, figlio del re, e dite loro così: dice il re, mettete costui in prigione, nutritelo di pane d'afflizione e di acqua d'afflizione, finché non ritornerò sano e salvo. E Micaia disse: se tu ritorni sano e salvo, non sarà l'Eterno colui che avrà parlato per bocca mia. E aggiunse: udite questo, o voi, popoli tutti. Cosa fa? Schiaffo e la prigione. E dal versetto 28 a 34, l'adempimento della parola. Ok? E il re di Israele e Giosafà, re di Giudà, salirono dunque contro Ramot di Galad. E il re di Israele disse a Giosafà: io mi travestirò per andare in battaglia, ma tu mettiti i tuoi abiti reali. Il re di Israele si travestì e andarono in battaglia. Ora il re di Siria aveva dato questo ordine ai capitani dei suoi carri: non combattete contro nessuno, piccolo o grande, ma contro il solo re di Israele. E quando i capitani dei carri scossero Giosafà, dissero: quello è il re di Israele, e lo circondarono per attaccarlo. Ma Giosafà mandò un grido, e l'Eterno lo soccorse, e Dio li attirò lontano da lui. E Dio li attirò lontano da lui. E quando i capitani dei carri si accorsero che egli non era il re di Israele, cessarono di assalirlo. Ora qualcuno scocco a caso la freccia nel suo arco e ferì il re di Israele tra la corazza e la falda. Pertanto il re disse a suo chiere: gira, portami fuori del campo perché sono ferito. Ma la battaglia fu così accanita quel giorno che il re fu trattenuto sul suo carro di fronte ai siri fino alla sera, e sul tramonto del sole morì. Acabe si traveste per non essere riconosciuto in battaglia, ma nel versetto 33, come abbiamo letto, qualcuno scocca a caso una freccia che lo colpisce e sul tramonto del sole muore, esattamente come Micaia aveva predetto, no? Esattamente, esattamente. In quali situazioni della nostra vita, no? Potreste dover essere come Micaia, l'unica voce che dice la verità, anche quando è scomodo. Sai, quante volte dobbiamo dire la verità a qualcuno e sappiamo che sarà difficile per la persona digerire, no, quello, ascoltare quello, ma dobbiamo dire perché è la verità. Quante volte non è successo a noi, sai? Ieri Micaia qui ha detto al re, morirai. E il re, pensando che di travestirsi avrebbe ingannato, no? Rigirato la profezia e non sarebbe successo niente a lui. È proprio il fatto che si era travestito che l'ha portato a morire.
per una freccia che nessuno voleva neanche colpire, non è fatto neanche apposta. Mi ha fatto riflettere molto questo capitolo, il capitolo 18 qui, vedere che c'erano 400 profeti, ok, suppostamente profeti lì, che parlavano soltanto quello che il re voleva ascoltare. Nessuno di loro stava veramente servendo il re, servendo al popolo. Dicevano soltanto quello che era comodo. Ma c'era uno che diceva la verità, sempre. E il re non l'ascoltava, perché non era comodo per lui, perché non era quello che lui si aspettava. E quante volte non diamo ascolto alla moltitudine e non ascoltiamo lo spirito? Quante volte non ascoltiamo i nostri amici invece di ascoltare colui che sa veramente tutto, no? La storia di Micaia, povero Micaia, ha sofferto per aver detto la verità. Andiamo al capitolo 20, qui. Una coalizione marcia contro Giuda, no? Al versetto 3 il testo dice una cosa molto, molto bella. E Giosafà ebbe paura, non è così tanto bello. Si dispose a cercare l'Eterno e bandì un digiuno per tutto Giuda. Ok. Ha avuto paura, quindi cosa faccio? Cerco l'Eterno. Ha fatto un digiuno, ha invitato tutto il popolo a fare questo digiuno. E nel versetto 5 al versetto 11 leggiamo la sua preghiera, la preghiera di Giosafà. Giosafà riconosce il potere di Dio, ricorda le promesse fatte ai padri e poi arriva un momento decisivo, no? Leggiamo insieme, vai al versetto 12. Qui. O Dio nostro, non li giudicherai, poiché noi siamo senza forza di fronte a questa gran moltitudine che avanza contro di noi e non sappiamo che fare, ma i nostri occhi sono su di te. È la scrittura principale della lezione di questa settimana. No? Non sappiamo che fare, una missione onesta, direi, ok? Senza vergogna, di totale impotenza umana, qui non aveva le condizioni, cioè, vedeva i numeri. Signore, se dobbiamo combattere noi contro di loro, senza il tuo sostegno, il tuo aiuto, non vinceremo. Abbiamo bisogno di te. E i nostri occhi sono su di te, no? Non sulle nostre risorse, non sul nostro sul nostro nemico precisamente, ma su di lui, su di te, Signore. E il versetto 13, qua, e tutto Giuda, perfino i bambini, le mogli, i figli, stavano in piedi davanti all'Eterno. In piedi, tutti. Allora, arriva la risposta, ok? Poi lo Spirito dell'Eterno investe Jaziel, un levita, tra i figli di Asaf, e la risposta arriva. Ok? Disse, porgete orecchio, voi tutti di Giuda, e voi abitanti di Gerusalemme, e tu, o re Giosafat, così vi dice l'Eterno, non temete e non vi sgomentate a motivo di questa gran moltitudine, perché questa non è una vostra battaglia, ma di Dio. La battaglia è di Dio qui. Se leggiamo nel versetto 18 e 19, dice così: allora Giosafat chinò la faccia alla terra e tutto Giuda e gli abitanti di Gerusalemme si postrarono dinanzi all'Eterno e lo adorarono. Okay. E i Leviti tra i figli dei Chiatiti e tra i figli dei Coraiti si alzarono per lodare ad alta voce l'Eterno, il Dio di Israele. E nel versetto 20 le parole di Giosafat nel mattino. La mattina seguente
si alzarono di buon'ora e si misero in cammino verso il deserto di Tecoa. E mentre si mettevano in cammino, Giosafà, stando in piedi, disse: Ascoltatemi, o Giudà e voi abitanti di Gerusalemme, credete nell'Eterno, che è l'Iddio vostro, e sarete al sicuro, credete ai suoi profeti e trionferete. Molto bella questa promessa, no? Ascoltate i profeti, ascoltate l'Eterno e vincerete. Sai, dare ascolto a quello che dice il profeta vivente, quello che dice il profeta Oaks, quello che ha detto il profeta Nelson, il profeta Monso e tutti quelli prima, no? Ascoltare il profeta Oaks in questo momento, che è il nostro profeta chiamato per guidare noi in questo momento, per guidare il popolo di Israele in questo momento. E quando dico il popolo di Israele dico tutta l'umanità, sai? Non è un profeta soltanto dei membri della Chiesa, è un profeta di tutta l'umanità. Mi piace molto il discorso di anziano Nelson, del presidente Nelson, no? Ha insegnato un principio che si collega perfettamente con questa scena. No? La esperienza, il profeta Nelson, parole del profeta Nelson, no? L'esperienza mi dice che quando cessiamo di mettere punti interrogativi alla fine delle dichiarazioni del profeta e vi mettiamo invece dei punti esclamativi e poi mettiamo in pratica le sue parole, infinite benedizioni si riversano su di noi. Quando allora un profeta dice leggete il libro di Mormon, invece di mettere un punto interrogativo, dobbiamo leggere il libro di Mormon? Metto un punto esclamativo e dico leggerò il libro di Mormon. Vedremo le benedizioni che vengono da quello. Quando il profeta mi dice devi sposarti e avere dei figli, mi chiedo ma perché devi sposarmi e avere dei figli? Sai, invece di farò quello che mi chiede il profeta, vedremo le benedizioni. Quindi dobbiamo togliere i punti interrogativi e mettere i punti esclamativi nel quello che ci dice i profeti della Chiesa. Ovviamente, con equilibrio, no? Sempre. Perché siamo sicuri che la prima legge del cielo è l'obbedienza e saranno benedetti. Per quello. Allora, in che modo il Signore ti ha benedetto per aver creduto in Lui e seguito i Suoi profeti, anche quando la situazione sembrava non avere soluzioni, sai? Perché, per esempio, succede molto spesso una persona che ha problemi finanziari, ascolta da un dirigente, da un profeta che dice la prima cosa da fare è pagare la decima. Non sembra molto, no? Per i membri. I membri invece chiedono, ma perché mi chiede la decima? Invece di chiedere perché, dice pagherò la decima. Mette un punto esclamativo alla fine. Perché sono sicuro che il Signore provvederà. Okay? Dai, per non allungare molto i video, che è già un pochettino lungo, andiamo al capitolo 26. Okay? Vediamo Uzia e l'orgoglio. Andiamo al capitolo 26, 3, 4, 25, 26. Qui. Uzia diventa re a 16 anni, ok? E regna 52 anni. E la scrittura è molto chiara, no? Su cosa portò al suo successo. Va bene? Si impegnò con diligenza a cercare il Dio mentre visse Zaccaria, che aveva l'intendimento delle visioni di Dio, e affinché cercò l'Eterno, il Dio lo fece prosperare. Quindi di nuovo, cercò l'Eterno, prosperi. Cerca l'Eterno, prosperi. Non cerca l'Eterno, niente prosperità. Cercare l'Eterno, pace. Non cercare l'Eterno, niente pace. È quello che il libro di Cronache ci insegna costantemente, no? E per larga parte del suo regno, okay, Uzia è una storia di successo molto straordinaria. Okay?
E il versetto 15 chiude questo. Quando... No, versetto 16, ok? Versetto 16. Ma quando fu divenuto potente, ok? Il suo cuore insubito si pervertì ed egli commise un'infedeltà contro l'Eterno, il suo Dio, entrando nel Tempio dell'Eterno per bruciare incenso sull'altare dell'incenso. Il sacerdote, leggiamo qua, no? Ma il sacerdote Azaria entrò dopo di lui con 80 sacerdoti dell'Eterno, uomini coraggiosi, i quali si opposero a re Uzia e gli dissero: non spetta a te, o Uzia, offrire incenso all'Eterno, ma ai sacerdoti, figli di Aarone, che sono consacrati per offrire incenso. Esci dal santuario, perché tu hai commesso un'infedeltà, e questo non ti recherà gloria dinanzi all'Eterno. Allora Uzia, che teneva in mano un turibolo per offrire incenso, si adirò, e mentre si adirava contro i sacerdoti, la lebbra gli scoppiò sulla fronte, in presenza dei sacerdoti, nella casa dell'Eterno, preso all'altare dell'incenso. Uzia fu contemporaneo del profeta Isaia, okay? E infatti il versetto 22 qui dice che il resto delle sue azioni fu scritto proprio dal profeta Isaia, figlio di Amos. Il re Uzia fu lebbroso fino ai giorni della sua morte, okay? E stette nell'infermeria come un lebbroso, poiché era escluso dalla casa dell'Eterno, e Jotam, suo figlio, era il capo della casa reale e amministrava la giustizia al popolo del paese. Il rimanente delle azioni, le prime e le ultime, è stato scritto dal profeta Isaia, figlio di Amos. Ciò che colpisce di questa storia è la sua onestà, cioè, la storia è molto sincera qui. Non è il fallimento a distruggere Uzia, è il successo, o meglio, il modo in cui il successo, ok, non controllato, si trasforma in orgoglio. Allora, una domanda che ci fa è: c'è qualche area nella nostra vita in cui il successo, invece di avvicinarci a Dio, ci ha reso più autosufficienti, quindi non cercare più di essere orgogliosi? Sai, c'è qualche area, perché quando riconosciamo che il nostro cuore si sta insuperbendo, no? Come dice il testo, la risposta del Vangelo è sempre la stessa: il pentimento, tornare umili di nuovo e cercare il Signore. È questo l'invito del manuale di Vieni Seguimi, della lezione delle scritture, che ogni volta che sto diventando orgoglioso, cosa devo fare? Pentirmi, cercare l'Eterno e tornare a Lui, ok? Perché il successo non è il mio Dio, ma il mio Dio è Dio, ok? L'Eterno. Allora andiamo a Ezechia, va bene? Capitolo 30. Uno dei re più intelligenti, sai? Ho avuto la possibilità di andare a Israele e ho visto una costruzione che ha fatto lui. E era un uomo di molta fede, perché per costruire quello che ha fatto nella maniera che ha fatto ha dovuto avere molta fede o essere molto intelligente pure. Oppure avere entrambi, no? Era molto intelligente e aveva la fede. Ok. Ezechia fa qualcosa di sorprendente, ok? Per l'epoca. Invia messi a tutto Israele e Giuda. Come sapete, era in divisi, ok? E scrive lettere anche ad Efraim e a Manassè, invitandoli a Gerusalemme per celebrare la Pasqua insieme. E una curiosità: questa Pasqua fu celebrata nel secondo mese, non al tempo debito, no? Poiché i sacerdoti non si erano santificati in numero sufficiente per
e il popolo non si era radunato a Gerusalemme. Quando possiamo leggere i versetti 2, 3, 4 e 5. Qui dall'1 al 5, vediamo questo, no? E la Pasqua nel secondo mese era prevista per i singoli individui che si trovavano impuri o in viaggio. Possiamo trovare questo riferimento in Numeri, nel capitolo 9, dal versetto 9 e 11. Okay? Qui il principio viene applicato a tutta la nazione di Israele, sia il regno di Giuda che il regno di Israele. Poi, se leggiamo il versetto 9 con attenzione, okay? Il versetto 9 dice così: ed Ezechia interrogò i sacerdoti leviti relativamente a quel mucchi, che e il sommo sacerdote Azaria della casa di Zadok gli rispose: da quando si è cominciato a portare le offerte nella casa dell'Eterno, noi abbiamo mangiato, ci siamo saziati ed è rimasto tanto, perché l'Eterno ha benedetto il suo popolo, ed ecco, qui la grande quantità che è rimasta. Qui, ok? Il versetto 9, con molta attenzione, vediamo che l'Eterno, non sono a capitolo 30, no? Per quello che era diverso. Ecco. Posso tornare qui? Capitolo 30. Poiché se tornate all'Eterno e i vostri fratelli e i vostri figli troveranno pietà preso quelli che li hanno condotto schiavi e ritorneranno in questo paese, poiché l'Eterno, il vostro Dio, è clemente e misericordioso e non distoglierà lo sguardo da voi, se tornate a Lui. Sai, tenete questo in mente, no? Se tornate all'Eterno, servite all'Eterno. Qui di nuovo, figli di Israele, tornate all'Eterno, all'Iddio di Abramo, Isacco e di Israele, tutti quanti. È una frase che si ripete molto, molto spesso qui, in questo versetto, no? Poi cosa succede, no? Nel versetto 18 e 19, una gran parte del popolo, molti di Efraim, di Manassè, di Isaccar e di Zabulon, non si erano purificati e mangiarono la Pasqua senza conformarsi a quello che è scritto. Ma Ezechia pregò per loro dicendo: l'Eterno che è buono, perdoni chiunque ha disposto il proprio cuore alla ricerca di Dio, dell'Eterno, che è l'Iddio dei suoi padri, anche senza avere la purificazione richiesta dal santuario. E la risposta qui, l'Eterno esaudì Ezechia e perdonou il popolo. Molto bello questo, perché? Perché mi piace molto. Ho scritto qui, ho preso qui una parte del manuale e la gioia, ok? Nel versetto 23, andando avanti qui, e la gioia fu tale che al versetto 23 tutta l'assemblea, ok, deliberò di celebrare la festa per altri 7 giorni e la celebrarono con allegrezza durante questi 7 giorni. E come possiamo essere come Ezechia, portatori di pace verso chi si sente distante o non abbastanza in regola per avvicinarsi di Dio? Perché loro hanno mangiato senza aver rispettato i riti, ok, di purificazione. Dovevano essere purificati prima di partecipare alla cena. E venivano da lontano, molti di loro, forse non, perché erano di Israele, era lontano dal Tempio, non aveva più l'abitudine, quindi molti di loro non sapevano neanche come portarsi più, forse, no? A quel momento. Ed Ezechia, invece di condannare loro, quello che dice: per me uno deve essere più belli, sai? L'Eterno che è buono, perdoni chiunque ha disposto il proprio cuore alla ricerca di Dio. Sai? Non dice chiunque era perfetto, ha rispettato tutti i riti, ha fatto tutto nella maniera più giusta possibile, no, dice chiunque.
ha disposto il proprio cuore alla ricerca di Dio. Chiunque ha dimostrato il desiderio di partecipare della cena. E poi, in una delle prefigurazioni più belle di Cristo qui, Ezechiel prega per loro, chiede a loro di essere perdonati e Dio perdona il popolo, sai? Perdona il popolo. Nel versetto 18 dice, ma Ezechiel pregò per loro dicendo, e poi versetto 20, l'Eterno esaudì Ezechiel e perdonò il popolo. Perché in quel momento il più importante era il cuore, sai? I desideri che avevano di partecipare alla cena. Non era importante i riti, le regole, niente, l'importante era partecipare. Quindi concludiamo qui la lezione di oggi. Abbiamo studiato 4 re, 4, la lezione fu un pochettino lunga, 50 minuti. Quindi vi invito a studiare più profondamente le scritture questa settimana. Va bene? E lo facciamo, vi lascio questo video nel sacro nome di Gesù Cristo. Amen.